Bella a tutti da Porkmoz, eccoci qua in questo nuovo parkourito Allora, di nuovo 30 persone regà, io Io vi sconsiglio di giocare in 30 regà, in questi parkouriti eh Lo sconsiglio vivamente Andiamo, ho preso questa personalizzata perché ho detto Vabbè museo i piccoli stocchi ma ogni tanto Ogni tanto fatemi divertire Eeeh Certo sui eh, io che tento di fare un contrappeso regà, io non so come andrà questo parkourito eh Perché tutto sta nel passare all'inizio, ve lo garantisco Oh mio Dio Allora, mi ricordo i vecchi tempi eh, quindi la cosa è un po' positiva però Se passo prima mi divertirei poco poco di più Chi è che è riuscito a passare? Orzu Regà, una alla volta fila Filo in Dio Ma che Dio No regà, è impossibile Impossibile Per questo Questi parkouriti vanno fatti con 10 persone massime No, ma nemmeno riesco a salire qua sopra regà, cioè No Appena salgo Mi sento leggermente meglio no? Ma leggermente Scusami sui eh Le barca? Possiamo andarci a far rongere un barca regà Grande nico Regà, fate passare sui no per favore Per favore Mori casco eh Aspetta, non c'è proprio possibilità Di rimanere lì Non esiste la possibilità Ma quanto è potente sta macchina? Ok Fino a qua ci siamo No, no, sui Comincio che già è difficile salire Perché devi spingere sui Putto giù Ok, aspetta i trickset Ci metto pure te Oh L'hanno spinto Mi sta spingere C'è sto io Prenotato io Prenotato io Regà Ok Delicati Casino Che casino Eh regà Questo non era proprio eh E adesso L'abbiamo beccati Due parkuriti Che andavano bene Anche in trenta Cosa è tipo Cato qui regà Immaginate Gansia che c'ho qui In questo momento Guardatemi un check Guardatemi un check Per favore Cosa abbiamo È di qua Mi giuro che sta Darkness Che ti è successo sui Parti Ah di qua Di qua Di qua Contrappeso Non l'ho fatta Sto macchina Ma Sì Sì Regà Contrappeso Non si sbaglia mai Con il swing Non sapere chi sta Non sapere chi è stato Dico assolutamente Nada Abuda O Jokeril Chi è stato Chi è stato Vorrei sapere Che dite Sarà andato veloce Più Jokeril Forse Ma prendo con te Te lo dico Non sono colpevole Vai su Ok Carica almeno Un piccolo Podio No No Regà Io vi giuro Sfleshato Che c'era il muro Di nuovo Da qui Darkness Perché stai riposando Te Regà Io Sto parkurito Dico Proprio di no No Regà Vi giuro Che c'era il muro Dai Dobbiamo concentrarci Di più Stiamo giocando Troppo tranquilli Comunque Questa macchina Che seppure Che ha appennato Un po' di gas Vola via Vola via Voi con questa telecamera Qui No su Le spavano Per favore Ok Cosa abbiamo qui Massimo Abbiamo un bel Checkpoint Sì ma Dobbiamo recuperare 8000 posizioni Allora Vediamo se riusciamo A recuperare Qualcosina Ok Perfetto Ci siamo Ci siamo Ci siamo Tutto a posto C'è un po' di gente Qui C'è un po' di gente Ah Mazza quanto scivola Regà Ok Dedicati C'è pure Darkness Modificata Sì Quindi immagino Che per lui Appena da un filino Di gas È finita Regà Ok Andiamo parcuriti Con questi veicoli Basta Sembra normale Una cosa del genere Regà Che è sto turbo Zitto che ce l'ho fatto Io mi chiedere Come Non mi chiedere Assolutamente Nada Andiamo Oh quanta gente C'è qui Quanti besuini Ci sono Un cambio Veramente Allora è bravo Sto creatore Regà Bel parkureto Un cambio Wallride Sono sempre bravi Non ci voglio credere Nessuno Ce l'ha fatto A far cambio Che meraviglia Aia Ah perché c'è un doppio cambio Ho primi cambi Con questa macchina Regà Ok Andiamo Oh mio Dio Stavamo andando lunghi Ci siamo Ci siamo Stare andando pure qualcun altro Sì Andiamo andiamo Ci dobbiamo sprecare Regà Che abbiamo avuto Questa bella Situazione Dei cambi Wallride Ma regà Vi giuro Non so Poi dare Con questo veicolo Così potente Non so proprio Come dosare il gas Di qua Oh mio Dio Ok Sereno Su Ci siamo Proseguiamo Proseguiamo Ok Sei minuti Di Ah Ah Uh Alla miseria Quanto salta Regà No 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 Non ci siamo Ci siamo invece Oh mio Dio Cori Cori Bello Veloce Su Allora Sparare Sparare la miniatura Da qualche parte Non so proprio dove sparare Mia miniatura Regà C'era l'equilibrio All'inizio carino Non lo so Redubbi erano carini Ok Non ci posso credere Che siamo primari Che giuro Non so Non dico proprio assolutamente Nada De nada De nada Ok Cori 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 Che dite Posso saltare Da qui a là No Non ci conviene Facciamo i bravi Ok Cori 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 Ok È arrivato pure qualcun altro Non dobbiamo sbagliare Che se sbagliamo qui Comunque Barcolla un po' Strana Questa macchina C'era Le GP Mi piace però Nel parkour Mi sembra un po' Strana Vi giuro Tutto regolare Sti check Sono Giganteschi Alla Ci siamo Vieni Fre Fre Meno male che abbiamo i freni HSV Vediamo come viene l'equilibrio Non so io che barcollo Leggermente oggi Ok Vedete Un colpetto di gas E ballunga la macchina Incredibile Ok Ci siamo Che è sto pezzo Buggato Scusate Questo è il nuovo Qui dobbiamo andare C'è il traguardo Piccolo traguardo Terzo E no Chiudo Che pareva se non si Buggava qui Saliamo Alla Ci siamo Allora qui mi sa che Sopra abbiamo un cambio Wallride Aiuto Soli Soli Sui Ah Questo cambio Pensavo che era un altro tipo di cambio Abbiamo completato il parkour Alla Comunque sia Se vi è piaciuto questo parkour 30 player Con un inizio Devastante Ma finito bene Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Poveri suini E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Iscrivetevi al canale